Scatman's World. Bene raga, ciao a tutti dal Comendone Veneziano. Allora abbiamo comprato questo gioco, me l'avete consigliato, Fioi MXGP2, siamo con la KTM 250, siamo come wild card chiaramente e cominciamo anche la carriera qua perché ragazzi devo dire che non sono esperto di motocross, però voglio imparare insieme a voi un po' il tutto perché sembra che su Formula 1 e MotoGP, insomma, per quanto sappiamo che non sono un pro, ma conosco bene le varie cose, su motocross invece insomma non lo seguo molto, quindi è chiaro che posso avere qualche difficoltà. Però con calma, noi siamo qua anche per imparare. Email, eccolo qua, il porco di Merlin McFadden. Beh, Merlin McFadden è un figo. Ok. Poi abbiamo Jack Fisher, ok. Va benissimo, la ringrazio. Buono. Vabbè, vaffanculo, stronzo. 3 team, chiaramente non ci sarà nessuno. Noi siamo, penso, nella categoria quella inferiore, infatti qua 0%, tutto un cazzo. Però, ecco, infatti, siamo qua con i morti, vabbè. Siamo con la sponsor Parmigiano Reggiano, non ho fatto neanche mezza gara, ragazzi, quindi voglio fare la prima... Dimmi, stronzo. Consiglierò un avversario da battere. Eh, Metti le tue ruote davanti alle sue e la tua reputazione crescerà ancora più in fretta. va bene, porco. Ok. Allora, opzioni gara. Lunghezza corsa. Che spoccio, no, mettiamo 3 giri intanto, proviamo weekend di gara. Gara doppia, qualifica e gare, qualifica e gare, difficoltà. Guarda, cominciamo con media, medio. Facciamo no, rewind. Io non ne metto mai, mettiamone 2, cioè devo imparare, non ho fatto neanche mezza gara, ve lo giuro, ho fatto un cazzo. Ok, indietro. Vediamo se... Beh, perfetto. Outfit, che sbaglio l'outfit, c'è qualche puttanone, no? Speravo qualche puttanone, vabbè, niente. Moto. Ok, ho questa stronza qua. Opzioni gara, è stato salvato tutto, perfetto, vabbè, se facciamo a fare le qualifiche, dopo ci spariamo. Ok ragazzi, qualificazioni meravigliose, siamo ultimi, perfetto. Direi che siamo partiti bene, è la prima volta che provo a fare qualcosa. Però non capisco quello di problemi grafici a gioco, non capisco il perché, sinceramente. Sul terreno, vedi, vedo ste robe qua. Non capisco che problema sia. Vabbè, ciao. Dai, Kume. Bella, partenza meravigliosa, dai Fioi. E si parte. Vedi, vedo come delle strisce bianche sulla pista ogni tanto. Boh, vabbè, cerco di capire. Ecco, già sono morto. Dai, facciamo un attimo, dobbiamo un attimo provare perché Fioi, se no... Dobbiamo capire un attimo il gioco. Allora. Piano. Non possiamo ammazzare la gente così. Vai Kume. Devo fare un po' di esperienza. Guarda che guarda che roba. No, devo risolvere sta cosa perché sennò so cazzi, Che due coglioni, oh. Si comincia già bene, si comincia. Comunque siamo settimi, non male. 7th place, dai Kume. Abbiamo Seaver davanti, sono a trovare anche un po' di soprannomi per sti stronzi. Dai Comendone, spacca tutto Kume. Occhio, mamma mia. Buono Kume, buono. Incidente, uno è morto e ci passo sopra. Attenzione. Buono Kume, buono. Sono 3 giri di fuoco ragazzi. Aia, ho lasciato qualcosa forse. Dai che siamo fighi. In qualifica siamo andati male ma in gara un'altra cosa. In gara un'altra cosa. Tanto uno non so cosa ha fatto, è morto probabilmente. Guarda, guarda. Ci sono dei problemi però ragazzi. Non so se voi li vedete ma io li vedo. La Veneziano sta già dominando la prima gara, ho messo il livello medio però.
Forse è un po' troppo semplice, però devo un attimo che ambientarmi, fioi. Dai, piccolo Kuma. Che Kuma, ragazzi, che Kuma. Se magari non laggasse con i salti sarebbe meglio. Vai comendino, vai comendino. Perfetto, perfetto. Siamo a caccia dei primi, raga. Possiamo prenderli. Possiamo prenderli. Dai però, raga, dai però. Oh, non siamo lontani, questo è un garone, eh. Ragazzi, la prima gara assoluta mai giocato a sto gioco. Non mi sembra male. Ripeto, una difficoltà semplice, ma ci siamo, raga, ci siamo. I primi sono irrecuperabili, però, eh. Niente, lo recuperiamo sui primi. No, sono morto così. Aspetta, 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 aspetta. Prima gara mi concedetemelo, ragazzi. Sapete che non lo faccio mai. Però sono anche una wild card, voglio fare bella figura, così poi partiamo un po' meglio quando comincia la carriera vera e propria. Mi scuso, so che qualcuno può dar fastidio, io non li faccio mai rewind, ma io non ho veramente mai giocato sto gioco, eh. La prima gara assoluta. Yuppie! Dai, comendino. Occhio. Occhio, Kume, porca trota. Dobbiamo finire bene, dobbiamo finire. Dobbiamo finire bene. L'ultimo giro, final lap, fio, è il final lap, raga. Incidente per Petrov intanto. No, non sbagliare adesso, Kume. No. Sta in pista, chi... Ma vaffanculo, non ho più neanche rewind. Ma dai, è l'ultimo secondo, ma vaffanculo, merdacce, ma dai. Ottavo posto ero quinto, ma Cristo di un dio. No, quando salta lag, no, non capisco sta roba però, eh. Wow, no! Come sono arrivato, ragazzi? Solo il Kume può arrivare così. Solo il Kume, signori, solo il Kume. Beh, al settimo posto mi sembra bene. Ok. Ok, ok, ok. Bravo Kume. Mi sei piaciuto. Gara 2. Spero di avere ancora i rewind. Ok, ce li ho, 2 rewind, dai. Vai, buttati Kume, buttati. Dopo il bellissimo settimo posto che poteva essere quinto, porca miseria. Ricordo che ho i settaggi su medio, sia la fisica che la difficoltà degli avversari, quindi insomma è una difficoltà molto bassa. Però se per cominciare va bene. Solo che non so, ho dei bug, ragazzi, grafici spaventosi. Non comprendo il perché. Va, sto merda. Sto fio dei nami. Sì, ciao. Bene, come sprecare i rewind così?
L'unico al mondo che cade con i rewind. Grande Kuma. Mi sei piaciuto. Dai Kumendone, spingi sto catorcio. Dai vecchio mio. Bisogna imparare anche un po' i piloti avversari. Molto bene. Salti comendiani perfetti. Guarda, questi si bevono qualcosa, cioè vanno via insieme. Vanno via insieme sti figli della mignotta. Guarda che sorpassi comendiani, signori. Sorpassi mostruosi del Kuma. Un Kuma in grande spolvero. Ecco, ma stai zitto Kuma che è meglio. Bravo. Basta, non ho più le wine, sono cazzi nostri. Siamo 12esimi. Dai, comendino, dai. Porca miseria. Sono concentrato ragazzi, volevo fare una bella gara da wild card. Perché poi voglio andare in un team, insomma. Magari siamo il nostro team, quindi in realtà... Però magari una moto più veloce, non lo so adesso come funziona la carriera, devo capirla insieme a voi, raga. Non ci ho capito molto. Guarda il Kuma, mamma mia ragazzi. Fa paura questo Kuma. 10° posto. No! Mamma cosa ho salvato. Cora sta salvando Veneziano, signori. Questi fastidiosissimi problemi grafici di... boh. Dopo la milestone, grazie per queste belle cose. Mamma mia, come si salva. Final lap, siamo 10º. Prima gara 7º, adesso 10º. Non male. Non male, come non male. Però la strada è ancora lunga. Abbiamo davanti il buon Petro, ma non è quello della Formula 1 spero, perché sennò sono cazzi, Se ho Petro davanti della Formula 1 sono dolori, non passo più. Vedi Abu Dhabi. Mamma mia, qua si salva il Kuma, un po' di culo. Dai, comendissimo. No! No! Ah, brutto errore questo. Brutto errore del Vene. Brutto errore del Kuma. Cerchiamo di tenere il 10° posto, ragazzi. È fondamentale. No! È fondamentale. È finita, ragazzi. 10° posto. Bene, bene. 7imi e 10imi. Penso bene come prima gara. Yuuu! Ok. Ben fatto, continua così. Più la tua reputazione aumenta e più ti farai... Sport obiettivo 22esimo. Non so, ha fatto i miracoli alla prima gara, anche se ho un livello, ripeto, scarso. Scegli un nuovo sponsor. E sono uguali, prendiamo Vertex. Ok, va buon raga, allora insomma, prima gara è andata bene e devo un attimo sistemare delle cose perché non capisco perché ho questi problemi grafici con questo gioco. E niente più, sotto il commento veneziano, se volete questa serie ve la porto. Ciao!